Un saluto a tutti gli ascoltatori della web TV Esplora e Ama. Oggi è il giorno di San Valentino, è il giorno degli innamorati ed è la giornata ideale per poter parlare con voi e inaugurare con voi un filone che stiamo intraprendendo anche come web TV in partnership con l'Atelier Borrella, il percorso dell'amore. La vera storia di Giulietta e Romeo. Documentazioni storiche provano che questa famosissima coppia di amanti conosciuta in tutto il mondo in realtà ha le sue radici proprio qui in Friuli, e parliamo di Luigi D'Apporto e Lucina Savorgnan. E io ho il piacere e l'onore di avere qui con noi, e lo ringrazio. Grazie Elena. Francesco Borrella, l'architetto che con il fratello Stefano ha fondato proprio l'Atelier Borrella, che è ideatore di questo progetto, ed è proprio a te che chiedo di parlarci un attimino nel dettaglio. Sì, grazie Elena. Allora, questo è un progetto che nasce circa 8 anni fa, perché ha già una sua lunga storia ed è stato meditato e pensato e portato avanti su questo tema di Lucina Savorgnan e Luigi D'Apporto, per valorizzare la storia di questi due nobili amanti, ma anche per unificare una serie di luoghi e una serie, diciamo, di concatenamenti storici che possono diventare un elemento di grande appeal turistico. Quindi da questo nasce l'idea di, forse anche ambiziosa ma anche unica nel suo genere, di collegare circa 30 località che vanno come vedete dalla ecco, mappa. Qui tra l'altro alle nostre spalle c'è il percorso. Sì, che parte che coinvolge le due regioni, si collega a partire da Tarvisio fino a Lignano Sabbiadoro, che diventano le due porte dalle quali si accede al Friuli, e il percorso continua poi attraverso le diverse località, seguendo la ciclolitoranea veneta. Quindi in questo caso il progetto è stato pensato per essere fruito secondo un turismo di prossimità, quindi un turismo lento, un turismo che possa poi far apprezzare i territori che attraversa, e quindi intercetta le principali linee delle ciclovie, quindi l'Alpe Adria, in particolare quella che va da Tarvisio e arriva fino a Grado. Poi da Grado, Marano e Lignano verrebbero collegate via mare, e poi da Lignano, attraverso sempre il collegamento dell'X River, il passaggio a Bibbione, alla ciclolitoranea veneta, fino a Venezia, e da Venezia fino a Verona. Perché? Perché i due personaggi sono, la cosa molto interessante anche dal punto di vista storico, sono uno di origini venete, Luigi, e la Lucina invece di origini friulane. Quindi mettere insieme in questo percorso dell'amore questa loro storia, sulla trama poi di quello che è stato l'elemento, il manoscritto che Luigi D'Apporto ha pubblicato dopo essere, diciamo, deceduto da parte del fratello, è diventato il punto di riferimento di William Shakespeare. E questa cosa qui, da un punto di vista storico, diciamo che qui nel Friuli è rimasta un po' sepolta per 500 anni quasi, fino a circa 30 anni fa, quando grazie alle ricerche di Albino Comelli e della Francesca Tesei siamo riusciti, sull'incipit dello studio di Cecil Claude del 1985, ad avere una base, una sicurezza su quello che erano le fonti, su cui si poteva poi creare tutta una serie, diciamo, di riferimenti al territorio. Quindi la nostra idea era quella proprio di mettere insieme queste due parti. Ecco, noi ci troviamo fra l'altro in una sezione di questo percorso, chiamiamola così, che è stata realizzata proprio perché Cittafiera è diventata un hub di questo progetto, e quindi, anzi
spiega tu, perché voi avete ideato e creato questi due piccoli percorsi che ci sono a Cittafiera, quindi questa struttura che ospita un po', qui abbiamo il prototipo, sì, no? questo dicevo 8 anni della fa, panchina, perché esatto. questa installazione qui è stata la prima installazione che è stata posizionata a Verona. Verona è dove è stata ambientata la storia. Poi chi è che non ha fatto, ma scusate, chi è che non ha fatto una foto, che è andato a Verona ovviamente, È difficile davanti all'arena di Verona, chi è che non ha fatto una foto su questa bellissima Abbiamo una statistica panchina? di oltre 10 milioni di persone che si sono fatte la fotografia qui, su queste E c'è da installazioni. dire che questa panchina è madre poi di tutta una serie di altre panchine che fanno parte di questo filone, di questo percorso, che già sono state collocate e posizionate nei comuni che Sì. fanno parte del percorso. Sì, Elena, questa è un po' l'anima del progetto, cioè noi abbiamo creato degli hotspot che sono da posizionare queste installazioni, che sono diverse da questa perché sono collegate anche al tema della ciclabile, e dopo magari andiamo a vederle dal vivo, Ecco, infatti io mi ricollego a questo, qui Cittafiera Martignacco, comune di Martignacco, ospita proprio questo, una parte del progetto, e dopo ci sposteremo da questo che è un po' il cuore, perché qua noi abbiamo le famose poltroncine dell'amore di Giulietta e Romeo, abbiamo la possibilità di poter visionare la storia attraverso il video con la storia vera di Giulietta e Romeo, quello di cui noi vi stiamo parlando adesso. Poi ci sposteremo dall'altra parte del centro, dove in occasione di San Valentino, ma poi rimarrà fissa e posizionata qui sempre, c'è proprio la famosa panchina, quella famosa panchina che voi trovate a Lignano, trovate anche in altre zone, in altri comuni, uguale quella, e quindi questo ha un significato importante, quindi poi noi ci sposteremo e andremo a farvela vedere. Tra l'altro questa panchina ha una peculiarità non da poco, perché ha un QR code. Ha un QR code che è collegato poi anche al sito, di cui magari ne parliamo. Io volevo solo fare una piccola precisazione. Questi hotspot, queste panchine, sono state presentate ai comuni, che ne hanno di buon grado anche voluto il loro posizionamento, perché diventano un elemento di valorizzazione del territorio, perché all'interno di questo progetto c'è l'idea da parte nostra e anche condivisa con i comuni, quella di valorizzare le unicità di prodotti e di servizi che stanno all'interno del territorio, perché ogni territorio, a differenza di quello che potrebbe essere una città come Verona o come una città turistica, hanno delle bellezze che sono diffuse, soprattutto il Friuli Venezia Giulia, e quindi in questo caso il percorso dell'amore ha questa valenza che sia parte pubblica ma anche parte legata ai protagonisti poi dei vari territori, che sono le attività che possono entrare, possono collegarsi a questo tema. Quindi noi siamo uno studio di architettura, di design, lavoriamo sui progetti outdoor e indoor, ma abbiamo anche questa capacità di mettere insieme queste due realtà, che sono la parte pubblica per i rapporti di lavoro che comunque abbiamo, e anche le parti delle aziende. Quindi ci siamo messi da un punto di vista un po' neutrale per valorizzare insieme queste due sfere. Ecco, quindi qua si tratta veramente di fare un'importante iniziativa a tutela e valorizzazione del territorio, del turismo, perché ovviamente tutto questo crea engagement, crea movimento. Sì, poi una storia come quella di Giulietta e Romeo, che è rimasta sepolta per 500 anni, ma che ha queste potenzialità mantenute per 500 anni, perché è riconosciuta a livello mondiale, e poterla raccontare, poterla vivere, perché i luoghi dove c'è la GR, dove c'è questo INCI di Giulietta e Romeo, sono luoghi che si prestano anche bene a raccontare questa storia, sono territori collegati a bellezze, a luoghi, a punti di interesse, a punti importanti, che possono
farci rivivere l'atmosfera. Se parliamo dal punto di vista storico è molto bello perché la storia di Giulietta Romeo, quindi di Lucina e Luigi, in questo caso, è una storia legata al Rinascimento e quindi in Friuli, Venezia Giulia, in Veneto ci sono tantissimi luoghi che sono stati anche sia architetture, sia pittura, sia che parliamo di arte in generale, sono stati molto importanti. Abbiamo degli edifici, delle situazioni storico-artistiche molto importanti da poter valorizzare. E viceversa, dal punto di vista magari della storia, è stata ambientata nel Medioevo, quindi in questo caso la riscopriamo in maniera completamente diversa, cioè riusciamo ad avere una percezione che avevano gli stessi due Giulietta e Romeo, cioè con gli stessi occhi noi possiamo guardare. È un calarsi, no? È un calarsi, calarsi proprio nella storia, in quell'epoca, in quei posti, in quei luoghi. Facciamo un esempio: Udine, la più bella piazza in terraferma di Venezia, Piazza Libertà. Ecco, quella lì era il salotto di loro due, cioè nel senso che era proprio in quegli anni lì che la Serenissima l'ha messa, diciamo, l'ha realizzata, l'ha messa in esposizione. Le parti più belle, i più belli edifici di quella piazza sono stati creati proprio in quegli anni in cui Giulietta e Romeo, diciamo, i nostri due protagonisti, veri protagonisti, l'hanno vissuta. E quindi questo sicuramente, anche per chi poi lo può rivivere, è bellissimo, perché rivivere la storia attraverso gli occhi, l'esperienza, è sicuramente ecco, un'esperienza emozionante. Sì, no? Perché il sito poi fa una serie di va ad approfondire i luoghi, va a approfondire questi luoghi del periodo dove si riscoprono anche, oltre alla loro storia intrecciata alla vita che hanno svolto, e ti danno anche l'impressione di rivivere quel momenti, quindi è una cosa molto, molto bella da poter raccontare anche a chi soprattutto chi viene da fuori, ma anche chi vive qui nel nostro territorio è magari incentivato a usufruirne, no? Pensiamo al turismo di prossimità, come si dice, alla possibilità di fruire di uno spazio così vasto che è il nostro Friuli e le nostre bellezze. Ecco, un'altra cosa a cui tu hai fatto solo un cenno, però io l'approfondirei, sono i partner di questo progetto. Sì, noi abbiamo... Perché anche per raccontare una storia e per far vedere dei luoghi ci vogliono delle persone che sappiano esattamente quello che stanno dicendo, ecco, lo facciano bene. Le guide e poi gli altri. Sì, allora diciamo che noi abbiamo creato anche dei presupposti in modo da poter rendere questo progetto il più condivisibile possibile. Oltre al fatto di chiaramente condividerlo con oltre 30 località, la nostra idea è quella di poterlo mettere poi in programma, quindi poterlo svolgere, e quindi abbiamo creato un po' l'idea di suddividere la parte istituzionale, quindi i comuni, il turismo FVG, quindi tutta la regione, cioè quindi tutti i partner che possono entrare a livello istituzionale, le collaborazioni, quindi questa di Citafiera è sicuramente una pregevole operazione per valorizzare come hub del percorso in Friuli la possibilità di poter parlare e poter anche rendere fruibile e visibile quest'idea di questo progetto. E poi c'è, diciamo, la parte dei partner. I partner sono tutta una serie di soggetti, attività che possono entrare a far parte del percorso in modo attivo, sono pensati come attività dei territori, quindi per la loro, diciamo, per le loro varie declinazioni, quindi dal ricettivo turistico al servizio bike e via andare, però che abbiano anche un ruolo di protagonisti all'interno del percorso, quindi che possano diventare dei veicoli ulteriori di valorizzazione per loro stessi, ma anche per i loro territori. Quindi l'idea è quella di mettere insieme tutta una serie anche di soggetti, di attori che possano poi portarlo a crescere
e a rendere internazionale. Chiaramente noi abbiamo intenzione di svilupparlo anche dal punto di vista comunicativo, di poterlo portare ulteriormente e dargli un'ulteriore visibilità attraverso altre fonti, altri canali, ma sicuramente il fatto che si possa fare squadra su questa idea diventa un ulteriore momento di poter aiutare e dare la visibilità. Quindi questo è un altro punto. Io poi vorrei concludere con il marchio Giulietta Romeo, ma io lo farei però nella panchina. Sì. Quindi noi ci spostiamo da questa bellissima, chiamiamola mostra, questo percorso così creato qui a Cittafiera che sarà visibile, vorrei ricordare a tutti, non è che finito San Valentino viene chiuso, rimane e anzi verrà arricchito nel tempo di contenuti e quindi vi invitiamo a venire a vederlo. La panchina poi si sposterà da là, verrà portata proprio qui, questo sarà il suo sito, poi vedremo nel tempo se magari farla itinerante, poi si deciderà. E potrete venire a visitarla, a vederla, a sedervici sopra, a fare i vostri selfie, ma soprattutto... Una dichiarazione d'amore, bello. Beh certo, allora adesso giustamente Francesco mi ha ricordato una cosa importante che io però avrei detto sulla panchina, ma siccome tu mi hai lanciato là, questa panchina verrà utilizzata anche per fare con Esploraiama delle bellissime trasmissioni che si chiameranno La Posta del Cuore, quindi chi lo vorrà si prenoterà, vi daremo poi noi le date, i giorni e gli orari e potrà fare il suo messaggio d'amore alla persona che ritiene insomma volerlo fare e potrà utilizzare questa panchina, verrà filmato, il filmato verrà trasmesso su tutte le nostre piattaforme, quindi sia su questa qui di Esploraiama, la nostra, che su quella di Cittafiera, che su quella del percorso dell'amore. Sì, la cosa bella è che potrà rimanere lì. E rimane a testimonianza, perché che cosa c'è di più bello di una dichiarazione d'amore? Sì, questo è dedicato agli utenti, naturalmente. Questo è ovviamente per gli utenti. Ok, allora noi adesso ci spostiamo nella panchina. E come vi abbiamo promesso, io e Francesco siamo seduti nella bellissima panchina del percorso dell'amore. Allora, come potete vedere, è una panchina che ha una struttura molto particolare, ovviamente a forma di cuore, ma la genesi della struttura di questa bellissima panchina io la chiedo a uno dei creatori. Sì, adesso parliamo come portavoce. Allora, questa qui è l'installazione che abbiamo predisposto per Cittafiera, che è in colore rosso, ma la sua genesi è interessante perché il suo design nasce da un cuore che affonda le sue radici nella terra, quindi nella terra del Friuli e del Veneto, quindi hanno questi due elementi che si uniscono e qui riportato la G e la R che sono rispettivamente i nomi di Giulietta e Romeo, quindi è un cuore che rappresenta queste due parti e che è collegato a una seduta ma molto particolare, perché è una seduta che consente anche in questa parte qui, sulle due parti laterali, l'alloggiamento anche per le biciclette, quindi è un elemento di design da outdoor che incentiva anche l'utilizzo della bicicletta e quindi del movimento lento. E quindi da questo nasce anche Giulietta Romeo, il brand? Sì, nasce da questo segno, che è questo cuore, nasce anche il marchio di Giulietta Romeo, che è il marchio poi che noi portiamo a promuovere. E quindi io ringrazio Francesco Borrella dell'Atelier Borrella che ci ha descritto in maniera magistrale questo bellissimo progetto e vi aspettiamo per venire con noi a percorrerlo insieme e vedrete che vi entusiasmerà. Grazie Francesco, ti saluto, un saluto a tutti gli ascoltatori e alla prossima avventura con noi. Buon proseguimento.